Il suo sinistro è una piazza di scegliere di un uomo, la scegliere di un uomo, il titolo E.O.C.A.M. No! Il favore, Gigi! Cacchio faiiiin! Si vuoi stare? Si vede la scuola? Si vede la scuola? Si! C'è la scuola? C'è la scuola? Sleggite! C'è la scuola? Al sinistra, guarda! Al sinistra! Al sinistra! Al sinistra! Guarda, guarda! Bravo! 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 Scusate! Quattro! Scusate! la sbaglia la sbaglia la sbaglia la sbaglia la sbaglia va bene, non guardare, non guardare dai dai no siamo avanti uno di uno di Gio di Gio tu hai capito io non guardare lei pie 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 Campiani di Oroffa! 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 Campiani di Oroffa!